Buongiorno a te, diverso, ti guardi nello specchio, già dalle prime luci ricerchi il tuo riflesso. Diverso in ogni lago, vetrina, cucchiaino, un raggio del mattino irrompe nella stanza. Parriti di una sveglia, alla quale preferisci dei fuochi d'artificio, o un guizzo, oppure un requiem. Good morning, have a nice day. Di che umore sarai oggi? Chissà cosa sceglierai di elevarti addosso? Offrirai a qualche idiota fortunato fra la folla la visione commovente della tua diversità? Magari dentro un bar, intanto che ti struggi mordendo un caffè, Si sa, il suo sapore è diverso quanto te. Puntualmente ti distingui, sempre un po' tragicamente. Aderisci al tuo prestigio, alle tue supreme doglie. Sì, riscuoti il tuo successo, è flebile negarlo. Un successo che è diverso, in un modo molto netto. E tu soffri già a spiegarlo, a farcelo comprendere. Diversi i tuoi sospiri, mentre fingi di tentarci. Quindi torni alle tue camere, diversamente chiuse. Le tue diverse porte che graffiamo con le unghie. Ma se l'immagine diversa che hai di te non combacciasse, E se non corrispondesse a quella che hanno gli altri, Gli altri tutti uguali, gli altri non diversi, Potresti concepirlo di... ne patiresti. Laggiù, lassù, altrove. Diverse intensità, diverse solitudini, Diverso sconsolato, diverso risentito, Diverso che si infuria, vorresti vendicarti? Di cosa, esattamente? Diverso ne hai un'idea? Sarà un'idea diversa? Pretendi una corona di una coppa, ti accontenti? Purché essa sia diversa, Fai il cenno che l'accetti, Ti pieghi al compromesso, Tuttavia, diversamente. Ma a terra in una piazza, O al centro commerciale, Diverso nel mirino, Ci stai per un minuto, Accogli il piato osceno, Le dita della gente, Nessuno ha l'intenzione di attaccarsi al tuo mantello, E stasera che si fa? Stasera andrai al cinema, Seduto sulla super diversissima poltrona, Non farai che auscultare il tuo battito cardiaco, Il solo e unico film che realmente ti interessi, Una trama che è diversa, Coraggiosamente. In mezzo a quella identica, Inutile platea, Ti chiederai perché, Il cosmo vuoto ignobile, Ti avrà dimenticato, Ma ti affretterai all'uscita. In vero avrai paura, Imbullonato a letto, Mentre avvertirai nell'attrito del diaframma, Una spinta catastrofica, La prova che sei vivo, Irreparabilmente, Nel tuo essere diverso. E chi sarà presente? Chi resterà al tuo fianco, Stanotte a contemplare il tuo ritratto inimitabile? Già, anche di notte, La notte soprattutto, In scendio al panorama, Nella tua diversità.